Tante belle poste teniamo a Rosita, a patrera, a cannavina e a mulina, uspnuse e scatare la rocchetta, per non parlare della freschezza della villetta. Teniamo pure tanta fontana, la fontana è vecchia che ci puoi vivere chi è in mano. Il simbolo di Rosita è la rosa canina che troviamo vicino alla chiesa madre grazie ai scalpellini. Il paese nostro è bello assai, tant'è che quando vengono i frustri non ce ne vengono mai. Grazie a tutti.